Benvenuti all'episodio 25 della nostra serie Quiz Patente B. In questa nuova simulazione affronteremo 30 nuove domande, ciascuna accompagnata dalla risposta corretta e da una spiegazione semplice e precisa, utile per comprendere meglio ogni argomento. Se il canale vi piace, iscrivetevi, lasciate un mi piace e condividete il video. Iniziamo subito. È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo l'ordine il veicolo L, il veicolo H, il veicolo C. Falso. Nell'incrocio rappresentato, il veicolo L transita per primo perché ha la destra libera. Dopo il passaggio di L, il veicolo C può impegnare l'intersezione, poiché non ha più veicoli alla propria destra. Il veicolo H deve invece attendere, perché è interferito dalla traiettoria del veicolo C, che per esso proviene da destra. L'ordine corretto di attraversamento è quindi L, C, H. È vietato il sorpasso di un veicolo che abbia rallentato in corrispondenza di un passaggio pedonale per consentire l'attraversamento dei pedoni. Vero. Il sorpasso, in questa situazione, non è consentito. Quando un veicolo rallenta in prossimità di un attraversamento pedonale, ciò può dipendere dalla presenza di pedoni già impegnati nel passaggio, oppure in procinto di attraversare. Il veicolo che precede può coprire la visuale e impedire di percepire tempestivamente il pedone. Per questa ragione il conducente che sopraggiunge deve moderare la velocità, mantenersi pronto all'arresto e rispettare la precedenza dei pedoni, senza oltrepassare il veicolo che ha già adeguato la propria marcia alle esigenze di sicurezza. Il simbolo raffigurato individua il luogo ove è riposto l'estintore di bordo. Falso. Il simbolo raffigurato non indica la posizione di un estintore. Esso contraddistingue una spia del quadro strumenti collegata all'impianto frenante e richiama l'attenzione del conducente su una possibile anomalia del sistema di frenatura, oppure, in determinate configurazioni del veicolo, sul freno di stazionamento inserito. Quando questa spia si accende durante la marcia, occorre verificare con particolare attenzione lo stato dell'impianto frenante, poiché può segnalare un'irregolarità che interessa l'efficienza della frenata. Il simbolo è posto su una spia di colore rosso. Una maggiore emissione di fumo dallo scarico è sintomo di maggiore inquinamento causato dal motore. Vero. Una più intensa emissione di fumo dai gas di scarico segnala, in genere, un funzionamento non regolare del motore e una combustione meno efficiente del carburante. Quando la combustione è imperfetta oppure il sistema di alimentazione non lavora correttamente, aumenta la quantità di sostanze inquinanti immesse nell'aria. Per questo motivo, un fumo di scarico più evidente o più scuro costituisce un indice di maggiore inquinamento atmosferico prodotto dal veicolo e richiede un controllo dello stato del motore e dei relativi organi di alimentazione. Il segnale raffigurato indica la vicinanza di un sottopassaggio per i veicoli. Falso. Il segnale raffigurato indica l'inizio di una strada extraurbana principale. Segnala quindi l'accesso a una strada a carreggiate separate, destinata a una circolazione più scorrevole e disciplinata da regole proprie di questa categoria di strada. Non fornisce invece l'indicazione della vicinanza di un sottopassaggio per i veicoli. L'idea del sottopassaggio nasce dalla somiglianza grafica con altri segnali, ma in questo caso il significato corretto riguarda esclusivamente l'inizio della strada extraurbana principale. Una frenatura poco efficiente o squilibrata può essere causata dal consumo eccessivo delle guarnizioni frenanti. Vero. Il consumo eccessivo delle guarnizioni frenanti, cioè delle pastiglie o delle ganasce, riduce la capacità di attrito necessaria per rallentare e arrestare il veicolo in modo regolare. Quando gli elementi di attrito sono molto usurati, la frenata può diventare meno pronta, meno efficace e anche non uniforme tra le ruote dello stesso asse o dei due assi. In tali condizioni il veicolo può perdere stabilità in frenata, tendere a deviare lateralmente oppure manifestare un comportamento irregolare durante l'arresto. Per questo motivo l'usura delle guarnizioni frenanti rientra tra le cause tipiche di frenatura inefficiente o squilibrata.
È pericoloso, durante la guida, distogliere lo sguardo dalla strada, anche per pochi millisecondi. Vero. Durante la guida, anche una distrazione visiva di brevissima durata riduce la capacità di controllare l'ambiente stradale, di percepire tempestivamente un ostacolo, un pedone, un veicolo che frena o una variazione della traiettoria. La sicurezza della circolazione dipende dalla continuità dell'attenzione visiva e mentale. Quando lo sguardo viene sottratto alla strada, il conducente percorre comunque spazio senza un controllo effettivo della situazione, con aumento del rischio di errore e di incidente. La distrazione, infatti, rientra tra i principali fattori di rischio collegati al comportamento umano nella circolazione stradale. Il conducente del veicolo è in figura, muovendosi in retromarcia per immettersi nella circolazione, deve azionare gli indicatori di direzione. Vero. Nel caso raffigurato, il veicolo sta lasciando uno stallo di sosta obliquo mediante una manovra di retromarcia, per inserirsi nella corrente di traffico. In una situazione di questo tipo, la manovra deve essere chiaramente segnalata agli altri utenti della strada mediante l'uso degli indicatori di direzione. Restano inoltre necessari il controllo dello spazio retrostante e laterale, l'accertamento che la carreggiata sia libera, la massima prudenza durante l'uscita dallo stallo e il rispetto della precedenza nei confronti dei veicoli già in circolazione e degli eventuali pedoni. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Vero. Il segnale raffigurato appartiene ai segnali di obbligo. La forma circolare con fondo blu e freccia bianca verticale indica l'obbligo di proseguire diritto. Esso prescrive quindi l'unica direzione consentita nel punto in cui è collocato, e non consente di svoltare né a destra né a sinistra. Si tratta di un segnale di prescrizione che impone un comportamento determinato al conducente. Il fenomeno dell'acquaplaning aumenta nelle carreggiate a forte pendenza laterale. Falso. L'acquaplaning si verifica quando tra pneumatico e pavimentazione stradale si forma uno strato d'acqua tale da ridurre o annullare temporaneamente l'aderenza. Il fenomeno è favorito soprattutto dalla velocità elevata, dall'abbondanza di acqua sulla carreggiata e dallo stato dei pneumatici, in particolare quando il battistrada è usurato. Una carreggiata con forte pendenza laterale, invece, agevola in genere il deflusso dell'acqua verso il margine della strada e riduce il ristagno sulla superficie di rotolamento. Per questo non costituisce un fattore che aumenta l'acquaplaning. Il segnale raffigurato indica la distanza massima da mantenere esclusivamente nei tratti di strada dove il sorpasso è vietato. Falso. Il segnale raffigurato indica il distanziamento minimo obbligatorio. Esso prescrive di non seguire il veicolo che precede a una distanza inferiore a quella indicata sul segnale, che in questo caso è di 70 metri. Non si tratta quindi di una distanza massima, ma di una distanza minima da rispettare. Inoltre, il suo significato non è limitato esclusivamente ai tratti nei quali il sorpasso è vietato, poiché la prescrizione riguarda il mantenimento dello spazio di sicurezza tra un veicolo e quello che lo precede nel tratto di strada interessato dal segnale. Circolando dietro ad un veicolo che trasporta un carico che sta per cadere, conviene arrestarsi bruscamente, ripartendo solo quando gli altri veicoli ci abbiano superato. Falso. Un arresto brusco costituisce un comportamento pericoloso, perché può provocare il tamponamento da parte dei veicoli che seguono e può far perdere il controllo del mezzo. In presenza di un veicolo con carico instabile, il comportamento corretto consiste nell'aumentare la distanza di sicurezza, moderare la velocità, mantenersi pronti a fermarsi in modo graduale e, quando le condizioni di visibilità e di circolazione lo consentono, superare il veicolo con prudenza. È inoltre opportuno prestare particolare attenzione nelle frenate e nelle svolte del veicolo che precede, poiché sono le situazioni nelle quali la caduta del carico può risultare più probabile. Il pannello integrativo raffigurato indica di fermarsi e dare la precedenza a destra. Falso.
Il pannello integrativo raffigurato segnala la presenza di un incidente stradale o di veicoli incidentati sulla carreggiata e richiama quindi a una condotta particolarmente prudente, con riduzione della velocità e maggiore attenzione alla possibile occupazione della sede stradale. Non contiene alcuna prescrizione di arresto e non disciplina la precedenza a destra, che appartiene invece alle regole di comportamento agli incroci o a specifici segnali di precedenza. Questo pannello serve a precisare il significato del segnale principale al quale è abbinato, normalmente un segnale di pericolo. Il segnale raffigurato vieta il transito ai veicoli a braccia. Falso. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto, che vieta il transito ai veicoli a trazione animale, cioè ai veicoli trainati da animali, come carri e carrozze. Non si riferisce invece ai veicoli a braccia, che nel codice della strada costituiscono una categoria distinta e sono individuati da un diverso segnale. Il simbolo presente nel disco mostra infatti un veicolo trainato da un cavallo, elemento grafico che identifica con precisione il divieto riferito alla trazione animale. Il semaforo in figura indica una corsia riservata alle biciclette e ai ciclomotori. Falso. Il semaforo raffigurato non individua una corsia riservata alle biciclette e ai ciclomotori. Si tratta di una lanterna semaforica destinata ai velocipedi, riconoscibile dai simboli di bicicletta nelle tre luci. La sua funzione è regolare il movimento dei ciclisti, in genere in corrispondenza di un attraversamento ciclabile o dell'uscita di una pista ciclabile su un'intersezione. Le indicazioni luminose valgono quindi per le biciclette e non per i ciclomotori, che non rientrano nella categoria dei velocipedi. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai veicoli provenienti dal senso opposto. Falso. Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo che preannuncia una strettoia asimmetrica a destra, cioè un restringimento della carreggiata sul lato destro. La sua funzione è avvertire il conducente della riduzione dello spazio disponibile per la marcia e indurre un comportamento prudente, con adeguamento della velocità e maggiore attenzione all'ingombro del veicolo. Non impone di per sé alcun obbligo di dare la precedenza ai veicoli provenienti dal senso opposto. L'obbligo di cedere il passo nel senso unico alternato è indicato da un diverso segnale di precedenza. Non esistono guanti ad uso motociclistico di tipo omologato. Falso. I guanti ad uso motociclistico di tipo omologato esistono. Si tratta di guanti progettati per offrire protezione alle mani durante la guida di ciclomotori e motocicli, in particolare al dorso della mano in caso di urto e al palmo in caso di caduta, con strisciamento sull'asfalto. Inoltre devono consentire una buona sensibilità sui comandi e una presa sicura sul manubrio. La loro funzione è quindi protettiva e specificamente studiata per l'impiego su veicoli a due ruote. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A passa contemporaneamente al veicolo D. Falso. Nell'incrocio raffigurato, il veicolo A non può transitare insieme al veicolo D. L'ordine corretto di attraversamento è il seguente. Passa prima il veicolo D, successivamente possono transitare contemporaneamente i veicoli E e S. Infine, transita il veicolo A. In questa figura quindi il conducente del veicolo A deve attendere e non ha la possibilità di impegnare l'incrocio nello stesso momento del veicolo D. In presenza del segnale raffigurato si deve usare prudenza nella strettoia perché la circolazione si svolge a doppio senso. Falso. Il segnale raffigurato indica diritto di precedenza nei sensi unici alternati. Esso segnala che, nel restringimento della carreggiata, il conducente ha la precedenza rispetto ai veicoli provenienti dal senso opposto. La situazione rappresentata non corrisponde quindi a una normale circolazione a doppio senso nella strettoia, ma a un tratto nel quale il passaggio avviene con senso unico alternato. Rimane comunque necessario procedere con cautela,
controllando che i veicoli provenienti in senso inverso rispettino la precedenza e che il passaggio avvenga in condizioni di sicurezza. Circolare senza avere con sé la carta di circolazione del veicolo di cui si è alla guida comporta una perdita di punti sulla patente. Falso. La carta di circolazione deve essere tenuta a bordo o comunque disponibile al seguito durante la circolazione del veicolo. La sua mancanza costituisce un'irregolarità sanzionata sul piano amministrativo, ma non rientra tra le violazioni che comportano la decurtazione dei punti dalla patente. La conseguenza quindi non è la perdita di punti, bensì una sanzione pecuniaria prevista per il mancato possesso dei documenti di circolazione durante la guida. Il segnale raffigurato è usato su strade con diritto di precedenza. Vero. Il segnale raffigurato preannuncia una confluenza da sinistra su una strada che gode del diritto di precedenza. Indica quindi che una strada laterale si immette da sinistra mediante corsia di accelerazione, mentre il conducente che percorre la strada principale mantiene la precedenza. Il segnale richiede comunque prudenza, perché possono sopraggiungere veicoli in fase di immissione laterale. Il valore della distanza di sicurezza deve essere almeno pari a quello della distanza di frenatura. Falso. La distanza di sicurezza non deve essere calcolata soltanto in base alla distanza di frenatura. Essa deve essere sufficiente a consentire l'arresto del veicolo senza urtare quello che precede. Per stabilirla occorre quindi considerare non solo lo spazio necessario per frenare, ma anche lo spazio percorso nel tempo di reazione, oltre alla velocità, alle condizioni della strada, del traffico, della visibilità e dello stato del veicolo. Non è quindi corretto dire che la distanza di sicurezza debba essere almeno pari alla sola distanza di frenatura. La sosta, a meno di 15 metri dal segnale di fermata degli autobus qualora gli spazi di fermata non siano delimitati, comporta tra l'altro la sottrazione di punti dalla patente. Vero. La sosta è vietata negli spazi riservati alla fermata e allo stazionamento degli autobus e, quando tali spazi non sono materialmente delimitati, anche a una distanza inferiore a 15 metri dal segnale di fermata. Questa violazione non comporta soltanto una sanzione amministrativa pecuniaria, ma determina anche la decurtazione di punti dalla patente, perché rientra tra le ipotesi espressamente considerate nella tabella dei punteggi collegata alla patente a punti. In presenza del segnale raffigurato non è necessario rallentare in caso di scarsa visibilità. Falso. Il segnale raffigurato è un segnale di pericolo che preannuncia una strada deformata, cioè un tratto in cattivo stato oppure con pavimentazione irregolare. In sua presenza occorre moderare la velocità, mantenere saldo il controllo del veicolo e adeguare la marcia alle condizioni del fondo stradale. In caso di scarsa visibilità, la prudenza deve essere ancora maggiore, perché le irregolarità della carreggiata vengono percepite più tardi e lo spazio utile per reagire si riduce. L'assunzione di bevande superalcoliche durante un pasto abbondante non compromette la facoltà di guida. Falso. L'assunzione di bevande superalcoliche compromette la facoltà di guida anche se avviene durante un pasto abbondante. La presenza di cibo nello stomaco può rallentare l'assorbimento dell'alcol e rendere meno rapido il raggiungimento del picco alcolemico, ma non elimina gli effetti dell'etanolo sull'organismo. Restano infatti alterate l'attenzione, la prontezza di reazione, la capacità di valutare le distanze, la coordinazione dei movimenti e la percezione del pericolo, tutte funzioni indispensabili per una guida sicura. Ai fini della circolazione, i quadricicli leggeri sono assimilati ai motocicli. Falso. I quadricicli leggeri non sono assimilati ai motocicli, ma ai ciclomotori. Si tratta infatti di veicoli a 4 ruote con caratteristiche tecniche contenute analoghe sotto il profilo della circolazione a quelle previste per i ciclomotori.
I ciclomotori sono veicoli a 2 o 3 ruote con velocità massima non superiore a 45 km/h, cilindrata non superiore a 50 cm3 e potenza massima non superiore a 4 kW. I quadricicli leggeri, invece, sono veicoli a 4 ruote come minicar e quad leggeri, con massa in ordine di marcia non superiore a 425 kg, velocità massima non superiore a 45 km/h, cilindrata non superiore a 50 cm3 se il motore è ad accensione comandata e non superiore a 500 cm3 se il motore è ad accensione spontanea. La potenza massima è di 4 kW per i quad da strada leggeri con abitacolo aperto e di 6 kW per i quadricicli leggeri con abitacolo chiuso. Inoltre possono avere al massimo 2 posti, compreso quello del conducente. Poiché la loro disciplina si avvicina a quella dei ciclomotori per limiti di velocità, potenza e caratteristiche costruttive, non è corretto considerarli assimilati ai motocicli. La segnaletica rappresentata in figura si trova vicino ad un passaggio a livello. Vero. La segnaletica orizzontale raffigurata è tracciata in avvicinamento a un passaggio a livello. Il simbolo è costituito dalla croce di Sant'Andrea integrata con le lettere P e L, iniziali di passaggio a livello, ed è collocato sulle corsie che precedono l'attraversamento ferroviario. La sua funzione è richiamare l'attenzione del conducente sulla presenza dei binari e imporre una condotta particolarmente prudente nell'avvicinamento. È obbligatorio ridurre la velocità fuori dai centri abitati. Falso. Fuori dai centri abitati non esiste un obbligo generale e automatico di ridurre la velocità solo per il fatto di trovarsi su una strada extraurbana. Il conducente deve invece rispettare i limiti vigenti e regolare la velocità in rapporto alle condizioni concrete della circolazione, della visibilità, del fondo stradale, del traffico e di ogni altra situazione che possa incidere sulla sicurezza. La riduzione della velocità diventa quindi necessaria in presenza di particolari circostanze di pericolo o di minore sicurezza, non semplicemente perché si circola fuori dai centri abitati. Il segnale raffigurato indica l'inizio del senso unico di circolazione nella svolta a destra. Falso. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo e indica direzione obbligatoria a destra, cioè impone al conducente di svoltare a destra nel punto in cui è collocato. Non segnala l'inizio di una strada a senso unico, ma prescrive una manovra obbligatoria. Per questo motivo non riguarda il regime di circolazione della strada, bensì la direzione che il veicolo deve seguire. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai veicoli provenienti da destra. Falso. Il segnale raffigurato indica la chiusura della corsia di destra per lavori in corso e segnala quindi una diminuzione da 2 corsie a una corsia di marcia. La sua funzione è preavvisare che il traffico deve abbandonare la corsia destra e disporsi sulla corsia rimasta libera, con adeguata riduzione della velocità e particolare attenzione ai veicoli già presenti nella corsia percorribile. Non riguarda la disciplina della precedenza a destra, né segnala un incrocio. La simulazione dell'episodio 25 termina qui. Fate sapere nei commenti quanti errori avete fatto e continuate ad allenarvi con costanza. Se questo video vi è stato utile, iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace e condividetelo. Ci vediamo nel prossimo episodio.